noob warrior is back oh che bel posto andiamo mi chiedo perché l'abbiano rinchiusa qui dove si passa però? da lì dietro e ovviamente no cazzarola dove cazzo si? ah di qua no si passa di qua ma eh ah ecco c'è qualcuno qua bene molto bene andiamo ecco già c'è un macello qua e la cosa non mi piace immagino che anche in una zona d'accesso limitato a questi ragazzi bianchi serva qualcuno che pulisca i pavimenti ogni giorno mi fanno i complimenti per la chiarezza del mio linguaggio perché ho studiato un po' ma mi ascoltano diavolo sanno della cosa di sopra la spiano tutto il giorno mentre fanno finta di non sapere che cosa sta facendo a questo posto bene ci stiamo avvicinando sempre di più bene ci stiamo avvicinando sempre di più ad Anna ma sono cambiati si è pulito boh vabbè non so che cazzo sia ma perché si blocca in sti cosi invisibili puttana boh vabbè chi è sta pulsella spegniamo sta cazzo di radio poi di qua cosa c'è ah ma si entra qua cosa diavolo le stanno facendo non è per nulla divertente questo posto ok capo eh signore mi ha chiesto di registrare per il profeta quindi eccomi qui ho sostituito l'intera scatola fusibili come richiesto e le luci funzionavano bene ieri eh ieri sera oh signore oh signore no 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 eh eh hey bradley avevi rotto il cazzo dunque vediamoci un film va vediamoci un film ciao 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 Wicked institution, revolution Rippin' our flesh to the bone These voters Oh, non avrei pagato un soldo per sto film Grazie Stanno osservando E' bravo Che scoperta, eh? Immaginare il proprio futuro è una cosa E un'altra è vederlo Perché io ho visto i semi di fuoco Che prepareranno la sodoma di sotto Per l'avvento del Signore Ma sarà Elizabeth a gettare quei semi Non io Io cadrò prima che il lavoro sia compiuto Ma lei raccoglierà il mio fardello Il Signore mi sta chiamando Sento il suo amore in ogni tumore Perché questi rappresentano il treno Che mi porterà alla sua stazione E me ne andrò felice Sapendo che Elizabeth prenderà il mio posto Ma sta giungendo il falso pastore Per far perdere il mio agnello Non salirò su quel treno Finché lei non sarà al sicuro Dalle sue menzogne Ho spogliato io Dobbiamo andare là Eh speriamo che si stia ancora spogliando Allora Corri, corri, corri Eccolo qua È lei Aspettami che arrivo Non posso Che si è spostato al di là Dining room Andiamo Questa magnacololetta Eh Mortaci Cosa fai di bello Pataci tua Sei pazza Qualsiasi cosa fosse Non ha niente a che vedere Con il lavoro che devo fare Andiamo Ammazza che roba Questo lavoro non fa che peggiorare Beh dai Non dire così Ah mi è già aperto qua Allora facciamo così Cosa rende diversa la ragazza Sospetto che abbia a che fare Più con ciò che non è Che con ciò che è Una piccola parte di lei Rimane nel posto da cui è venuta A quanto pare all'universo Non piace mescolare troppo le carte Porca vacca Va bene Posso farcela Sì penso anch'io dai Ho visto anche di peggio Qua tra l'altro è bella l'aria Raspirabile Buon posto Oh si è parte una porta Chiudi va Ciao E qua Ma guarda lo sapevo Come la pigliava al culo Aia Ah sei scema Oh sei calmata Sei reale Abbastanza reale Sta arrivando Devi andare Perché? Non ti conviene essere qui quando arriva Solo un minuto mi sto avvestendo Posso portarti via Non c'è via d'uscita Credimi Basta sei troppo impaziente Basta così E con questa? Di chi si tratta? Questa è la via d'uscita Ma che stai Dammela E vai È un'uscita Forza da questa parte È il suo lavoro Tenermi rinchiusa Quassù Questo lo vedremo Attacci su Però Ci sei Perché sei venuto qui? Da questa parte Forza Merda Presto Chiama l'ascensore Che diavolo Premi il pulsante Mi stavano osservando Tutto questo tempo Perché? Perché mi hanno messo qui dentro? Cosa sono? Cosa sono? Ma che è che so Sei la ragazza Che se ne va Da questa torre Tià E chi cazzo È questo? Andiamo Andiamo Vieni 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 Dai che gli ha E gli ha famo Gli ha famo Perchè l'edificio Attenta Elizabeth Come conosci il mio nome? Non ora Presto C'è una porta qua su Spostati Provo io Dove andiamo? Su Ma tu sei lento Ma tu sei lento Presa Preso Merda Merda Allora Perchè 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 No No E Perchè Hai capito? Io un cazzo Signor DeWitt Signor DeWitt Mi senti signor DeWitt Cosa volete fare di lei? Avevamo un accordo DeWitt Cosa volete farne di lei? Apro questa porta, immediatamente Anna Anna Grazie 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 Grazie